Ci siamo quasi, ci siamo quasi, MJ devi resistere, devi resistere, noi siamo qui, non siamo sempre stati qui, eccoci qui, eccoci qua MJ, dove? Salve, un tè, un tè, un tè al limone Sembri teso Caffè? Oh, ma, ah è il caffè, il caffè, il caffè Non sei stufo di dover salvare il mondo ogni santo giorno? E non è quello il problema, il problema è lei è stato catturato da un alieno adesso, un alieno fa parte di te Devi solo concedermelo Tu non sei così? No Questo è il vero me Ho finalmente i mezzi per realizzare il nostro sogno Ci, ci hai rinunciato Harry Dobbiamo toglierti quella cosa Mamma mia, hai spaccato il tavolo Non siamo Ha spaccato tutto ragazzi Ha spaccato il tavolo Eh, lo ha fatto arrabbiare Noi Siamo Mamma mia Mamma mia Mamma mia ma come mj ma no che risvolto un narrativo incredibile no questa boss fight io personalmente non me l'aspettavo scream si chiama mj è diventata scream ma vai vai il suono dell'auto no non posso sono stanca di parlare dimenticare conferme oh attenzione se parli del tuo lavoro di me di me di me e j che vuoi dire stanne fuori finalmente ho un controllo vai non voglio ferirla vai vai possiamo combatterlo mj siamo stanca mamma mia ok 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 MJ ti dobbiamo salvare Ma per fare questo dobbiamo sfatolate Let's go Calma calma Vai vai Ok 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 Che cosa mi succede Eccola eccola Toggliela subito Oh ha mentito Ha mentito Ah ma è allo spigolo proprio Non ascoltare quelle voci Ti stanno mentendo Le sentivo anch'io Lui sa sempre tutto è vero Ok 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 Spiderman Sei il giusto Hanno bisogno di me Lo sai Ma come farebbe la città senza Spiderman Do me so proprio bene grazie a te Posso risolvere tutto Lo faccio sempre Lo facciamo sempre Io vengo sempre dopo Vivo nella tua ombra E i miei sogni diventano genere Ok Ma troppo Fa male Vivo nella sua ombra Che stai dicendo Ciò che fai è importante Non è avvanto inutile Ok ok Amma mia Vai Ok Ok è tosse, è tosse, è tosse, eh? Oh! Vai! Non lasciarti controllare! Vai sempre, il superiore! Vai! Vai, vai, vai! Ah, scrimo! C'è un po' stufato adesso, eh? Sta stufato, eh? Ridacci, mei jay! Ok, ok, ok! Ma forse non è ancora finita! Forse non è ancora finita! Ai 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 ai! Non è vero! Ci ha aiutato una sola persona! Ne è basta la pena! Lei! Ahia! Oh! Oh! Io l'ho letto! L'ha aiutato! Appunto a che fosurlo per aiutarti! MJ! E non fai altro! Interrompere la mia vita! Ma mia, ma mia! E le risposte, consigli! Perché per sul lavoro non sei al verde! Ma regà! Scrivo articoli ipocrifi Per un uomo che mi sprezzo Per fare felice solamente te Ma Non l'immaginavo MJ puoi licenziarti Troverò una soluzione Non mi fido di te Posso fidarmi solo di noi No Scusa MJ Mi sbagliavo Se non puoi fidarti di me Fidati almeno di te stessa Non provare ad ostacolarmi Hai ragione È cavoladissima È cavoladissima Ero così preso dalle mie cose Che ho ignorato i tuoi problemi Ma risolviamola Come farebbe MJ Vai Lascia che ti aiuti a reagire Ok ok So che sei lì dentro Mettila Ok ok Vai vai Ok Sono io Non puoi fermarti Non puoi fermarti Non puoi fermarti Nooo Ragazzi aiuto Ragazzi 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 non Non puoi fermarti Non puoi fermarti Ma io ho bisogno di te Invece Non ci Mentire Togljegli sta tuta Togljegli sta tuta Ho bisogno di te Togljeglela Togljeglela Adesso Niente Vieni qua Niente non molla Non molla Non molla Scream Non molla Cosa No Sei più forte di me In mille modi diversi Stai tenendo in piedi da sola E tra le nostre vite Scusa Mj Ti ho dato per scontata Mj Non c'è più No Non è vero S'arrabbiata Troppo arrabbiata La casa Il lavoro La nostra vita Ti avevo promesso di migliorare e ho fallito Avrei dovuto ascoltarti Restarti accanto Siamo una squadra Io e te Non è affatto giusto Che tu soffra per il mio bene E tu un solito Contano quanto i miei Stai mettendo Sei attrettanto importante Basta Regà è successo il macello È successo il macello Non c'ho capito niente Questi Territori angusti Meglio come ne vado Meglio qua Meglio Arrenditi subito Non Non ti abbandonerò mai Non ti abbandon Vieni qui Possiamo combatterlo MJ Smettila Non ti salverai con le piacere Non mi abbia Non lasciarti controllare Fai sempre Il superiore È troppo Va male Non ti abbandon Come vieni qua Ah Che ne sai di cosa vogliamo Sei Mary Jane Watson Tu vuoi La verità Ma no Ammazza che verità Sei danneggiata da sola Questo suono Ah Togli questa tuta Subito Eccola Stai Stai Sto Bene Sto bene Sì Sto bene L'ha salvata ragazzi Ce l'hai fatta Alla fine È valsa la pena Aspetta MJ è finalmente salva MJ Eccola MJ è finalmente salva Watson dove sono le mie frittelle di mele Vuoi io di famelo Oh Puoi baciarmi il culo Io mi licenzio Ho fatto bene Ha fatto bene Ha fatto veramente bene Pensavo che ti avrei perso Mi sa che mi ero già persa da un po' E non solo per il simbionte Ho passato mesi Cercando di essere ciò che non sono Ma ora sei tornata E che succede? Ma quella non eri tu Ah è sempre Ok Qualcosa è salto di neri Questa pietra? Quale pietra? Miles è al municipio No Devi andare Ti amo Anch'io ti amo E vissero così felici e contenti No, no, lo so Ancora Non lo so Insomma ragazzi Abbiamo salvato MJ Questa non sei tu Il titolo della missione completata Ehi Hai letto il mio messaggio Il municipio È un disastro Un disastro il municipio Che succede? Sì scusa Ma le cose si sono complicate Arrivo subito Dici che è stato Harry Eh Probabile L'ho appena visto nel Queens Ha trasformato MJ In uno di quei simpionti Solo Peggio Cosa? Sta bene Se ne è liberata Più in fretta di me Per fortuna Secondo Connors Ho tenuto la tuta Troppo tempo E ora ce n'è una parte Dentro di me Non scherzavi Quando hai detto Che le cose si sono complicate Sono Di gran lunga complicate Cioè nel senso L'hai ricevuto A dopo A dopo A dopo Più tardi Miles Più tardi Chi devi chiamare